Buongiorno a tutti amici di mattoscacco.com, ritorniamo sulle basi, quindi questo video è dedicato a chi è all'inizio e sta cercando di comprendere le strutture pedonali. Tra l'altro ti ricordo che all'interno della nostra Accademia di Mattoscacco abbiamo due corsi riservati ai pedoni. Uno è quello che si chiama I segreti della scuola russa, realizzato dal maestro internazionale Bulivanger, e l'altro è Pedone Killer. In realtà ne abbiamo anche uno sulle strutture pedonali, nel quale all'interno di questi corsi vengono presi molti esempi, vengono analizzate partite e vengono spiegati nel dettaglio questi concetti. Ma torniamo a noi. Allora, cerchiamo di capire quando questi pedoni doppiati sono una debolezza, quando si possono creare, quando non devono essere creati, quando questi sono difficili. Allora, andiamo a fare degli esempi. Ora, supponiamo che il bianco giochi pedone di 4 per controllare il centro e il nero, che è un totale principiante, decide di giocare il cavallo in H6. Abbiamo detto che i cavalli sono sempre meglio metterli internamente nella scacchiera, poiché il punto più importante è la zona centrale, ma il nero chiaramente non conosceva questi principi, quindi che cosa fa con quel cavallo? Lascia la possibilità al bianco di catturare subito questo cavallo. Lo facciamo? Lo facciamo. Alfiere per H6. Perché decidiamo di cambiare subito un alfiere per un cavallo? Tu sai che l'alfiere vale 3 punti, il cavallo vale 3 punti, quindi che cosa ci ho guadagnato con questo cambio? Te lo dico subito. Ecco qui. Allora, non solo ho disfatto l'arrocco corto, quindi non ci sarebbe più sicurezza nel farlo, ma ho creato dei pedoni doppiati, la famosa impedonatura, dove il pedone dietro è un pedone che non ha mobilità. Diciamo che in genere quando hai una serie di impedonatura, questa tra l'altro è un'impedonatura totalmente separata dall'altra isola di pedoni, quindi è ancora peggiore. Questi due pedoni evidenziati in rosso non si difendono fra di loro, anzi hanno bisogno di essere difesi. Al momento c'è l'alfiere che difende questo, al momento c'è la torre, ma tu sai che nel corso della partita può cambiare radicalmente la posizione, no? Quindi non è detto che ci sarà sempre qui un alfiere a guardare e sempre qui una torre a guardare. Magari il nero, per fare un po' di cose offensive, deciderà di togliere la torre alla difesa di questo punto e a questo punto con semplici manovre si può ritornare all'attacco di quel punto debole. Bene, quindi questo per esempio è uno di quei casi dove conviene farlo. Tutte le volte in cui noi riusciamo a creare delle impedonature, soprattutto quando il nostro avversario mette un cavallo a bordo scacchiera, perché no? Perché no? Supponiamo anche una roba di questo tipo, lui mette anche quest'altro cavallo all'esterno e lo facciamo. Facciamo anche così. In questo caso è vero che purtroppo ci ritroviamo senza alfieri, ma è anche vero che la sua struttura non è il massimo. Va bene? Ok, vediamo il caso in cui, per esempio, un'impedonatura può essere interessante. Il caso dell'apertura spagnola è 4 e 5, cavallo F3, cavallo C6. E qui su una mossa di questo tipo esiste, non è considerata magari la migliore in assoluto, questo tipo di cambio. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Ora qui il bianco può decidere se catturare il pedone, ma anche se il nero avrà modi per riprenderselo subito o arroccare. Allora facciamoci due considerazioni arrivati a questo punto. La struttura pedonale del bianco è decisamente preferibile rispetto alla struttura pedonale del nero, dove si hanno due isole di pedoni mentre il nero ha un'isola unica, è tutto unito, mentre qui purtroppo c'è una colonna che non è più controllata, dove non c'è più nessun pedone. Questi due pedoni rappresentano una debolezza perché sono i famosi pedoni doppiati, che però il nero ha voluto creare, si è voluto far creare apposta perché ha un compenso. Questo compenso è dato dalla coppia di alfieri. A livello teorico la coppia di alfieri, contro per esempio alfiere e cavallo, sono più forti. Poi dipende sempre dalla situazione, da come cambieranno le strutture pedonali nel corso della partita, eccetera, eccetera. Tra l'altro, questi pedoni rappresentano un bel agglomerato di difesa. Guarda, questo pedone controlla queste case, questo pedone arretrato controlla queste case, quindi in qualche modo hanno un ruolo difensivo. Magari non hanno un ruolo offensivo sul centro, però comunque in qualche modo funziona. Quindi in questo caso
alla domanda il bianco ha fatto bene a catturare questo alfiere, ma sai che ti direi di no, perché dopo questa coppia di alfieri, ok, abbiamo un pochettino indebolito la struttura con questi pedoni doppiati, ma è un indebolimento relativo. È vero che adesso c'è questo pedone sotto, ma si può pensare a difenderlo e anche contrattaccare. Bene, altro caso di quando conviene creare i pedoni doppiati o no, per esempio faccio un po' di mosse veloci a caso per creare giusto la situazione. Ok, mossa al bianco e il bianco può scegliere di impedonare. Io quindi potrei giocare alfiere, cattura cavallo e lui poi deve decidere con quale pedone. Innanzitutto c'è una regola che devi conoscere, che è cercare di far convergere i pedoni al centro. Quindi se cattura col pedone in D, un pedone centrale converge verso l'esterno, se cattura con il pedone B converge verso l'interno. Quindi questa mossa è quella che viene percepita migliore, poiché adesso si può sostenere anche la spinta D. Ma al di là di questo, questa cattura non va bene. Perché? Perché io ho sprecato, torno indietro, ho sprecato una mossa, 2 mosse, 3 mosse. Cioè io ho sprecato 2 mosse per mettere in attacco, in fianchetto questo alfiere, e alla terza mossa decido di darlo via. Non ha avuto alcun senso tutto ciò. In più adesso ho anche il mio fianchetto che è un po' scoperto perché non c'ho più l'alfiere di case chiare. Ok? Vediamo magari infine l'ultima posizione, vediamo se riesco a crearla. Vediamo se riusciamo a creare una roba di questo tipo, una cosa così, una cosa così, così, così. E 6 da parte del nero, alfiere per alfiere, pedoni doppiati, anche se non sono uniti, sono comunque considerati dei pedoni doppiati dopo una qualsiasi mossa. Adesso per esempio cavallo E4, questo cavallo sta abbastanza bene, è una mossa sicuramente prematura, ma una mossa che prima o poi il nero avrebbe fatto, e questo cavallo addirittura ora è sostenuto da 2 pedoni, cosa che non sarebbe mai accaduta se non ci fosse stato, diciamo, il pedone F doppiato. Quindi molte volte questi pedoni doppiati servono a sostenere avamposti, case di sostegno per pezzi leggeri, ma soprattutto per cavalli. Ripeto, questa mossa magari è un po' prematura e forse qui ha voluto rischiare un po' tanto il nero concedendo questa, ma non è una mossa che definirei perdente al 100%, e anche il computer è d'accordo con me che dà un vantaggio di più 0.07 al bianco, ossia assoluta parità. Quindi su arrocco corto la mossa migliore consigliata dal motore è alfiere di 6 per concedere di controllare un po' le case scure e arroccare chiaramente. Quindi questo era un pochettino un riassunto di alcune situazioni che ti possono capitare, e spero che con questi diversi esempi tu abbia un pochettino ti sia un pochettino fatta un'idea di quando conviene creare impedonature, quando conviene non crearle, e soprattutto abbiamo scoperto che un alfiere in fianchetto è un alfiere fortissimo, l'abbiamo visto nell'esempio di prima, ed è un alfiere che vale già di per sé di più di un alfiere, figuriamoci per un cavallo. Quindi l'impedonatura è sicuramente un indebolimento strutturale del nostro avversario, dobbiamo solamente capire quando è il momento di fargliela fare. E ora, per continuare, che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!